Allora, grazie. Buonasera, allora vi ringrazio di essere qui. Questo è un appuntamento di informazione e di servizio pubblico su un disagio molto grave che voi già conoscete bene, ma su quale è opportuno fare chiarezza, perché ciascuno di noi, in particolare i genitori, gli insegnanti, ma tutti i cittadini devono essere edotti di che cosa è successo in questi giorni, di perché è successo per quanto possibile, di cosa si è fatto e soprattutto di cosa ci resta da fare adesso, che cosa dobbiamo controllare. Allora, per questo momento di, ripeto, informazione, quindi io invito già preventivamente, perché non si sa mai, noi qui vogliamo affrontare un problema, spiegarlo e cercare di chiarire come lo si può risolvere. Cercherei di dissuadere qualsiasi tentativo di depistare il dibattito su aspetti meramente politici o partitici. Qui noi stiamo parlando di un servizio essenziale che coinvolge i bimbi e questo è il motivo per cui siamo qui. Quindi non ci sono né colori né bandiere. Sono presenti questa sera molto cortesemente le dirigenti scolastiche dei due istituti comprensivi miresi, Mira 1 e Mira 2, quindi la dottoressa Zampi e la dottoressa Pilotto, che cortesemente si sono messe a disposizione anche per aiutarci a completare, diciamo, questo rapporto, questa descrizione, loro che sul territorio di fatto hanno l'onere, con i mezzi che sono dati loro, già vi anticipo e già lo sapete, assolutamente inadeguati, di mantenere la funzionalità delle strutture scolastiche. C'è ovviamente l'assessora Vagnin, che come sapete segue le politiche educative, e il segretario generale del comune di Mira, il dottor Buson, che è qui per darci un supporto tecnico legale qualora ci fossero, ecco, delle domande o dei punti dubbi che ci può servire a approfondire. Allora, io partirei con una breve sintesi di quello che voi già sapete, ma che ci ricordiamo che è successo. Allora, già dagli ultimi giorni dell'anno scorso si erano verificati, ed era già a conoscenza delle operatrici che nelle scuole stanno a garantire la pulizia, si erano verificati dei problemi di sincronizzazione, di passaggio, diciamo, del servizio pulizie, che deve essere garantito nelle scuole e che in quel momento scadeva, e per un appalto ministeriale, ricordiamo che questo tipo di servizi all'interno delle scuole non dipende dal comune, dipende diciamo dall'ufficio scolastico provinciale, più in su regionale e più su ancora dal ministero, diciamo. Questo nuovo appalto, che è stato gestito in una modalità che voi sapete è nuova, si chiama Consip, quindi c'è una mega struttura nazionale che gestisce questi appalti e li divide in grandi comparti addirittura sovraregionali in Italia. E insomma, in seguito a questo appalto si è determinato un nuovo assetto di servizio. Nelle scuole, oltre al personale interno statale, questo servizio è quindi fornito, e lo spiegherà meglio di me anche le dirigenti, è fornito anche da questi servizi da personale esterno. Le operatrici già da un mese prima che questo avvenisse ci avevano contattati, e tutte le forze politiche, il Consiglio Comunale all'unanimità aveva deliberato, aveva segnalato la gravità di quanto stava succedendo. Cosa stava succedendo? Ecco, ne vedo diverse qui presenti, fortunatamente, ci siamo visti molto in questi giorni. Si stava andando verso un taglio sostanziale.
Il taglio che si è verificato, guardate, non mi metto neanche a discutere se sia opportuno in questo momento tagliare sulla scuola dopo tutto quello che già si è già tagliato, ma così è avvenuto. Questo taglio in media si configurava sul territorio come un 30%, quindi un taglio molto pesante, molto corposo. Nel nostro territorio, e parlo in particolare della provincia di Venezia, ma pare che adesso anche da altre province e altre regioni stia emergendo la problematica, questo taglio ha assunto degli effetti, delle proporzioni che evidentemente non erano neppure state previste. Qui ci deve essere stato, e su questo si dovrà fare chiarezza, qui ci deve essere stato anche qualche errore di applicazione di quello che poi è stato il bando, perché si è arrivato ad un taglio nel nostro territorio che arriva al 70-77%. Le dirigenti con molta cortesia ci metteranno anche a disposizione le cifre vive per permettere a tutti noi di capire, avere contezza di che cosa significa quello che è successo. In seguito a questo, ovviamente, sono iniziati tutti i disservizi più gravi ed evidenti che voi conoscete e che purtroppo abbiamo dovuto far conoscere anche tramite la stampa, i canali di informazione TV. Dico purtroppo perché l'ultimo posto da spettacolarizzare, l'ultimo a cui far avvicinare le telecamere è proprio la scuola, dove i bimbi vanno lasciati quieti e tranquilli a giocare e a imparare. Purtroppo in questo contesto pare che la mediaticità sia uno dei pochi strumenti che abbiamo a disposizione per far pesare la gravità di quello che sta succedendo. Allora, la carenza di servizio dovuta all'impossibilità, e noi questo lo andremo a provare al Ministero, numeri alla mano, all'impossibilità di garantire un servizio scolastico in condizioni igienico-sanitarie accettabili. Questa impossibilità si è manifestata già dopo le vacanze di Natale, al rientro, e ne siamo stati testimoni tutti. Che cosa è successo? Ce lo hanno riportato le stesse operatrici assieme alle dirigenti scolastiche che per prime hanno cercato di tamponare, gestire quello che non era gestibile con i mezzi che venivano loro dati. Contratti di mezz'ora, una scuola da pulire in mezz'ora, contratti a 0 ore addirittura, c'erano dei casi assolutamente assurdi. L'istituto Mira 1, poi ce lo dirà anche la dirigente, è passato da un budget di circa 270.000 euro a uno previsto e stanziato di 80.000. Follia totale. Allora, il comune, noi insomma, amministratori ovviamente, e guardate, con un essenziale supporto e aiuto da parte di tutti i genitori che si sono attivati e coordinati addirittura tra più comuni, ovviamente ci siamo attivati e abbiamo segnalato questa situazione ingestibile a tutte le autorità competenti. Prima di tutto l'ASL, perché le segnalazioni che abbiamo ricevuto erano proprio quelle di una criticità igienico-sanitaria. L'ASL, compresa la gravità, è intervenuta e ha fatto dei sopralluoghi. Ha fatto quelli che poteva, perché fra l'altro contemporaneamente veniva chiamata in una quantità di istituti di tutta la provincia. In uno di questi, a Mira, voi sapete, l'esito è stato negativo, molto chiaramente negativo, e l'ASL ha prescritto tutta una serie di azioni da intraprendere perché la scuola potesse essere rimessa in condizione di aprire. Sulla base di questo io sono stato costretto, ed era giusto che fosse così, visto che non c'erano le condizioni per gli alunni, sono stato costretto a chiudere la scuola. Questo, guardate, non è la manifestazione del problema, è una minima parte di quello che sta succedendo, perché io credo potrebbero esserci nei prossimi giorni le condizioni per chiuderne moltissime di scuole, moltissime, voi lo sapete. Vi dirò di più, dopo che è stata effettuata una parte delle azioni precisamente prescritte da ASL di pulizia nelle scuole, abbiamo potuto riaprire la scuola in oggetto, che voi sapete è la Leopardi di via Bernini. L'ASL però nella sua seconda verifica, nella sua seconda relazione che ci fa, ci dice che le prescrizioni sono state parzialmente soddisfatte.
E qui ci ha veramente dato una mano perché ha dipinto la realtà, per come l'ha potuta verificare tecnicamente. La pulizia è stata fatta, voi sapete, l'avrete visto, insomma, ho sentito, sono state spostate di fatto risorse da altre scuole per essere concentrate lì. La scuola forse non è mai stata pulita, quella, come in questi giorni. Il problema però, e qui ce lo mette persino ASL nero su bianco, è che al momento, con le forze in campo, con le ore a disposizione, con questo genere di servizio, con queste risorse, non c'è modo di superare il problema a livello di sistema, nel senso che tempo, 3 giorni, una settimana, quello che sarà, noi ci ritroveremo al punto di partenza. Noi stiamo cercando di vestire un elefante col fazzoletto e spostarlo non è la soluzione. A noi servono più risorse. Allora, su questa base e rinforzati anche da questo parere, da questo duplice, 2 ne abbiamo, pareri di ASL, abbiamo trasmesso la situazione con la massima gravità e con la massima urgenza a tutti gli uffici competenti, all'ufficio scolastico provinciale, all'ufficio scolastico regionale e infine al Ministero, al mio. Abbiamo, e questo forse non ha un valore legale, però ha un valore mediatico e noi speriamo che possa aiutare anche nel proseguo. Abbiamo chiamato anche i parlamentari della Commissione Istruzione Cultura, parlamentari, sì, 7ª commissione tra l'altro parlamentare, a verificare la situazione. I parlamentari hanno avuto modo di vedere più scuole, non solo di Mira, e quindi anche di riportare in Parlamento con interrogazioni urgenti la situazione che stiamo affrontando. Una è già stata svolta, un'altra urgente si svolgerà questa settimana o all'inizio della prossima, un'altra più corroborata, diciamo, si svolgerà dopo. Abbiamo raggiunto senz'altro un obiettivo, e cioè quello di far comprendere che qui si è veramente commesso un errore madornale. Noi ancora non sappiamo di preciso cosa e dove, ma veramente qualcosa è andato storto. Non è possibile che fosse programmata una cosa del genere. Io voglio credere, ecco, diciamo così, non è possibile che fosse voluta una cosa del genere. Oltre al taglio, che questo mi permetto di dirlo perché devo rappresentarvi, scandaloso che si pensa di fare sulle scuole, questo qui è stato veramente una manifestazione perversa, quello che io non posso considerare un errore. Allora, dicevo, l'attenzione l'abbiamo ottenuta perché ieri c'è stata per esempio una convocazione urgente al Ministero per Manutencop. Io non ho ancora avuto i contenuti specifici, ma mi hanno detto che è stata molto, molto animata. Avete visto che il tutto è giunto anche all'attenzione del prefetto, al quale noi scriveremo a nostra volta domani quale ulteriore, diciamo, rinforzo. Il prefetto, fra l'altro, oggi ha emanato tramite i suoi organi stampa che il 23 noi sindaci primariamente coinvolti da questa situazione saremo convocati nel pomeriggio per affrontare la situazione. Insomma, sono stati attivati tutti i canali possibili e immaginabili, anche quelli, ripeto, mediatici, per i quali non abbiamo una gran passione, ma che ahimè possono essere una delle poche armi a disposizione. Vi dirò di più, noi non intendiamo, adesso ci saranno tutti gli approfondimenti, ma non intendiamo concludere questa serata solo con una relazione. Noi vogliamo concluderla anche con una proposta. Noi chiederemo, e su questo lavoriamo assieme alle dirigenti scolastiche, per mettere appunto una ricognizione oggettiva di quello che qui serve per fare funzionare le scuole. I metri che sono da pulire sono sempre gli stessi, non è possibile pensare che si possa gestire una situazione del genere con un quinto o con metà dei fondi di prima. Ci sono anche tutta un'altra serie di proposte che vengono portate avanti a livello parlamentare e che avrebbero costituito, dati alla mano, forti risparmi con una grande qualità di servizio. Se ne sono preferite altre, a noi non importa, ci importa però il risultato, le pulizie devono venire fatte. E poi c'è un'altra parentesi che dobbiamo ricordare. Partiamo sempre dai bambini perché, ripeto, sono il soggetto di questa serata e di questo servizio, la scuola esiste per loro. Però è anche giusto ricordare che le lavoratrici, le operatrici in oggetto, sono una categoria al 90% femminile e già in condizioni precarie, molto precarie, e tagliare ulteriormente su queste figure, insomma,
non può che suscitare una certa perplessità, come forse anche opportunità politica. In ogni caso non voglio andare oltre. Come ultima, diciamo, notizia, prima di approfondire, vengo adesso dalla conferenza dei sindaci della Riviera, in cui sono stato molto felice di condividere, insomma, il pieno appoggio dei colleghi sindaci della Riviera, che ovviamente non hanno potuto che condividere la perplessità, insomma, lo sbalordimento di fronte a quello che succede, e quindi anche in forza della loro firma, della loro approvazione, noi trasmetteremo i successivi documenti all'autorità con l'approvazione di tutti i sindaci della Riviera. Ecco, adesso lascio volentieri la parola alle dirigenti. Buonasera a tutti, io mi presento, sono Annalisa Pilotto, dirigente Mira 1. Io dico provo una grande amarezza perché non avrei mai pensato che si potesse arrivare a questo punto. Le scuole del territorio sono delle scuole che hanno una grande storia e hanno anche un servizio grandissimo di tempo pieno, di scuole dell'infanzia, che ci invidiano anche nei comuni vicini, perché abbiamo un'offerta molto ricca, non solo quantitativa ma anche qualitativa. Vedere le nostre scuole sulle prime pagine dei giornali per queste notizie, io dico la verità, sono giorni veramente che sto male, sto soffrendo, perché è una cosa che faccio fatica ad accettare. Ringrazio comunque tutti voi, perché in questo momento in cui siamo in difficoltà io ho sentito la partecipazione di tutti. Ho sentito la partecipazione dei genitori, non ci sono state controparti, e ho sentito molta vicinanza anche alle lavoratrici, perché sono anche loro dei soggetti molto penalizzati. Detto questo, volevo un po' spiegare, perché la cosa è molto complessa e mi sono state fatte anche molte domande in questi giorni e colgo l'occasione per spiegarlo. Allora, intanto preciso che la provincia di Venezia, all'interno del Veneto, è una delle province dove ci sono 68 scuole con appalto di impresa di pulizia. Le province di Verona hanno 4 scuole con appalto, Vicenza 7, 8, per cui la risonanza che stanno avendo le scuole del veneziano è dovuta proprio anche al numero di scuole coinvolte. Spiego per i non addetti ai lavori, perché vi ripeto, sono consapevole della complessità della cosa significa avere l'impresa di pulizia. Allora, è stata una decisione presa anni fa dal Ministero di assegnare ad alcune scuole un'impresa di pulizia al posto di un determinato numero di collaboratori scolastici. Viene usato il termine accantonamento. Allora, nella ex direzione didattica di Mira 1 sono stati accantonati 4 collaboratori scolastici. Parlo anche per Mira 2, nel senso che voi mi conoscete, conosco la realtà di Mira 2, siamo qui, abbiamo fatto i nostri confronti e sono cose che sapevamo. A Mira 2 i posti accantonati sono 2, per cui 4 a Mira e 2. Nell'appalto precedente, quello di 6 anni fa, che era un appalto quadriennale, poi era scaduto, era stato rinnovato per 2 anni, la somma messa a disposizione veniva messa a disposizione delle scuole con dei criteri diversi, cioè non veniva calcolato lo stipendio di un collaboratore moltiplicato per 4, venivano calcolate le superfici da pulire e, preciso anche questo, nella scuola di Mira sono tutte situazioni diverse fra l'altro, perché io mi confrontavo con Campagnalupia, con Camponogara, che hanno solo pulizia. Nelle scuole di Mira invece sono presenti come impresa di pulizia sia persone che svolgono le pulizie, sia persone che svolgono quello che con un termine anche un po' brutto viene chiamato ausiliariato, ma sono fondamentalmente collaboratori scolastici, per cui aprono le scuole, vigilano sugli alunni,
prenotano i buoni pasto, svolgono tutte quelle operazioni che svolgono i collaboratori scolastici. Sono persone che conosciamo da anni, che fanno parte ormai del nostro personale, noi le chiamiamo così. Allora dicevo, sono stati accantonati questi 4 collaboratori per diversi anni. I criteri con cui si davano alle scuole determinate cifre erano diversi. Questo nuovo appalto, che è stato fatto, come diceva il sindaco, in Consip, è stato calcolato su uno stipendio di collaboratore scolastico moltiplicato per 4. La somma, per quanto riguarda Mira 1, come ha detto prima il sindaco, risulta essere di 80.000 euro. Il contratto precedente, dopo anche una riduzione del 25%, mi riferisco all'anno scolastico 2012-2013, ho fatto il totale delle fatture pagate, erano 270.316 euro. Pertanto, insomma, lascio a voi le proporzioni. Noi siamo state a Padova il 3 dicembre, la conferenza di servizio di tutti i dirigenti veneti, e si è presentata questa ditta Manutencoop che aveva vinto l'appalto, dicendoci: noi siamo una nuova ditta, il nostro appalto è diverso dall'appalto precedente, la cifra che voi avete a disposizione è una cifra diversa, molto più bassa. Ci hanno spiegato le modalità, i criteri, come dicevo prima, però ci è stato detto in quell'occasione: voi avrete lo stesso servizio, anzi sarà un servizio di maggiore qualità. Noi tutti ci siamo guardati in maniera molto incredula, molto incredula, e io ho cominciato a temere quello che poteva succedere. Poi ci sono stati, in questa fase di transizione, diciamo, dalla vecchia alla nuova ditta, sicuramente anche dei problemi di tipo organizzativo, dei problemi di comunicazione con la nuova ditta Manutencoop, però fondamentalmente il problema resta. Il problema che si è sempre più evidenziato è quello che con questo budget non è assolutamente possibile coprire i bisogni, le esigenze delle scuole. Oltretutto io avevo fatto quello che viene chiamato un PDA, insomma un ordine, e avevo messo le stesse ore prestate negli scorsi anni e la stessa superficie di metri quadri da pulire. Mi è stata restituita questa proposta di configurazione dei servizi dove è sparito l'ausiliariato, per cui io in realtà il 27 di dicembre ho cominciato a preoccuparmi tantissimo, perché mi sono detta: chi aprirà 3 scuole, perché le scuole del primo circolo coinvolte sono la Ugo Foscolo, la Giacomo Leopardi e la Ippolito Nievo. Ho cominciato a tempestare di telefonate uffici scolastici e sono riuscita anche a smuovere la Manutencoop. Hanno capito subito che qualcosa non andava e hanno cominciato ad assicurare comunque dal 1° di settembre dal 7 di gennaio l'apertura delle scuole. Però nel momento in cui mi hanno dato questo ausiliariato, ovviamente non potevano dare la pulizia perché non ci stava dentro il budget. E sono successe le cose che sapete. Si è arrivati a quel famoso venerdì, non mi ricordo se era il 9 di gennaio, in cui soprattutto alla scuola Giacomo Leopardi le pulizie non sono state fatte in toto e la situazione è scoppiata, ed è scoppiata soprattutto, diciamo, a Mira, perché Mira era una scuola che aveva un'alta concentrazione appunto di un appalto molto alto. Ci sono comunque i disagi che voi sapete anche a Spinea, Marghera, Chignau, tutta la zona del territorio. Il disagio è maggiore nelle scuole dove c'è un appalto maggiore, dove il numero di collaboratori accantonati è maggiore. Noi ne abbiamo 2, 4, Spinea ne ha 6, chi ne ha 1 ha un disagio magari un po' più basso. Ci sono disagi maggiori dove c'è l'ausiliariato, perché questo comporta un servizio maggiore da dare alla scuola. Questo lo spiego perché a volte, anche quando io ho avuto 2 incontri sia a livello di ufficio scolastico provinciale con il dottor Martino
e ho fatto parte della delegazione dei dirigenti che sono andati ad un incontro con la dottoressa Miola, vice direttore dell'ufficio scolastico, e una delegazione Manutenco. E allora anche lei faceva fatica a capire, cioè, ma perché voi avete questo tipo di disagio? Ce l'abbiamo perché il numero degli collaboratori accantonati è alto, e ce l'abbiamo perché ovviamente abbiamo delle scuole che hanno anche un orario molto ampio, per cui in questo territorio le difficoltà si sentono molto. Come diceva il sindaco, questo budget non può bastare. È stato emesso un emendamento, preciso anche questo, alla legge di stabilità, per cui la comunicazione ci è arrivata al 30 di dicembre, poi l'abbiamo formalizzato il 3 di gennaio, e io inizialmente pensavo che questo ulteriore fondo che è stato assegnato alle scuole potesse almeno bastare per i mesi di gennaio e febbraio, perché mi ero illusa che venisse calcolato con i parametri precedenti. E invece ci siamo resi conto che i parametri sono quelli del nuovo contratto, per cui 5-6 mila euro non bastano per 2 mesi a coprire un servizio che nel contratto precedente ammontava ad una spesa, al mese di gennaio 2013 erano 28.149 euro. Per cui la situazione è una situazione complessa. Noi stiamo andando avanti un po' alla giornata. Io ogni giorno telefono alla ditta Manutencoop, alla responsabile, per sapere se ci manda qualcuno a pulire le scuole. Mi domando sempre che sarà domani. Sicuramente devono essere prese delle decisioni importanti. Per cui io attendo, cioè, l'ufficio scolastico si sta attivando, il sindaco si sta attivando. Come diceva, la risonanza anche mediatica, che a noi non piace tanto, perché all'interno delle scuole soprattutto non sono luoghi in cui noi siamo abituati a questo e non ci piace. Però diciamo che ci ha dato quell'attenzione che spero possa portare alla risoluzione del problema in tempi rapidi, perché abbiamo bisogno anche di tempi rapidi. Io mi fermo. È difficile la situazione perché nel mio caso io ho la scuola Morante, nella quale oltre al servizio appunto di pulizia c'era anche un servizio di sorveglianza, e quindi mi sono ritrovata a dover rivedere in velocità il piano delle attività dei collaboratori scolastici per cercare di tamponare la situazione in modo da poter aprire la scuola il 7 di gennaio. E attualmente stiamo andando avanti così, perché io, a differenza appunto della mia collega, non sono riuscita ancora ad avere alcun contatto con la Manutencoop. Anche noi abbiamo inviato la nostra proposta e avevamo incluso le 3 scuole. Quando c'è ritornata, la scuola Morante era stata proprio cancellata, e come sorveglianza e come pulizia. Di conseguenza capite che ci siamo ritrovati insomma in estrema difficoltà. Io sono andata a recuperare un pochino la situazione, perché capite che essendo anche nuova ho fatto anche fatica a capire un pochino come si stavano muovendo le cose, da dove si partiva a dove eravamo arrivati. E l'ultima fattura appunto che mi sono fatta stampare stamattina porta una cifra mensile di 12.757 euro. Io adesso dovrei fare le stesse cose con 4.000 euro. E quindi capite che la situazione è veramente difficile e insostenibile, perché se da una parte ho i collaboratori che
dando da fare più non posso, e devo anch'io ringraziare anche tutti voi perché mi siete stati molto vicini, mi siete vicini, alcuni di voi si sono anche proposti per venire a fare le pulizie. Dall'altro credo che essendo la scuola un bene pubblico c'è chi è più in alto di noi che deve provvedere, e quindi sulla scuola no, perché la scuola, cioè, è il nostro futuro, i bambini non possono vivere in quelle condizioni. La scuola deve essere un luogo protetto, dove noi garantiamo il benessere, dove noi garantiamo l'istruzione, e vi dico, anche per me che da soli 4 mesi sto svolgendo questo nuovo ruolo, ritrovarmi a vedere delle aule in quelle condizioni mi piange il cuore, perché è veramente brutto, soprattutto il fatto, la mia impossibilità, il fatto di non poter provvedere come vorrei poter fare, è veramente difficile da digerire e da mandare giù giorno dopo giorno. Io spero tanto, appunto, innanzitutto di riuscire a prendere contatti con la Manutencoop, perché anche quando abbiamo fatto l'atto aggiuntivo, appunto, ai primi di gennaio, avevamo poche risorse, ma quantomeno se potevamo confrontarci, potevamo anche gestirle per quel poco che era in modo diverso. Invece così ci siamo ritrovati che noi abbiamo rifatto le nostre richieste, però al momento io sto andando avanti con quel piano provvisorio, insomma, che non mi dà una grande possibilità. Ho dato spazio anche alle persone in mobilità per avere un ulteriore aiuto, però quel personale lì può essere solo di appoggio, non si può sostituire ad un collaboratore, quindi tutto risulta estremamente difficile. Tutto ricade poi su tutti ed è bruttissimo che a rimetterci siano i bambini. Io mi fermerei qui perché appunto la collega ha illustrato perfettamente tutti i dettagli, quindi non ho altro da dire. Intanto io vi ringrazio tantissimo, avervi qua è la nostra forza e dobbiamo andare avanti fino in fondo, tutti insieme, perché abbiamo un obiettivo da raggiungere molto chiaro, le cose devono cambiare. Poi, le vicende le ha già raccontate il sindaco, è inutile che stiamo a riprenderle. Io qui ho un elenco di 68 scuole di tutta la provincia del Veneziano, poi un altro elenco di tutte le scuole nella regione, sono coinvolte tutte le province, chi più, chi meno, chi tante, chi pochi, non importa, è una questione di principio. Ci stiamo attivando per contattare, e vedo che qui ci sono tantissime altre realtà, delle quali sono grata per la partecipazione. Useremo tutti gli strumenti e questa battaglia la dobbiamo fare tutti insieme. Scusatemi, io so che sono passionale, le ho tutte, non importa, fra i bambini non si tocca. Oggi ho avuto l'informazione, nel pomeriggio ci siamo sentiti con Rizzetto, rappresentante sindacale, il quale mi ha dato una comunicazione che però mi deve ancora mandare in maniera ufficiale con un comunicato da parte delle rappresentanze, che al tavolo che è stato fatto oggi tra direzione del lavoro, MIUR, assessorato della regione Veneto con assessore Donazzani e quindi che si occupa dell'istruzione, Manutencoop, eccetera, si è arrivati ad un accordo minimo per il momento che riguarda quell'integrazione prevista nell'atto della legge di stabilità, dove si diceva aumentiamo, no? Anche se col taglio aumentiamo fino al 28 di febbraio,
qual era stata la considerazione importante? Che quell'aumento non era stato recepito da Manutencoop e messo all'interno del contratto, ma veniva considerato come straordinario o come straordinario, che tra l'altro costano ovviamente molto di più, no? Ecco. Bene, allora ci hanno comunicato adesso che invece Manutencoop ha accettato di farla rientrare nel contratto. Quindi già questo è un piccolo passetto. Certo, pochissimo, una piuma sul problema, però ci stiamo piano piano smuovendo da situazioni molto rigide. Ero anch'io all'ufficio scolastico provinciale, ho parlato con il dottor Martino, insomma, condividiamo tutto, come sapete. E le prospettive sono molto preoccupanti. Cioè, nonostante noi dobbiamo continuare a concentrare l'attenzione di tutti sul problema. Le cose da fare sono tante. Allora, noi le faremo tutte come amministrazione, anche se la competenza non è dell'ente locale, quindi del comune, ma per proprio assunzione di responsabilità, partecipazione, ci sentiamo vicini, la scuola è nostra, quanto vostra, e questa cosa la dobbiamo fare tutti. Quindi il sindaco, la giunta, la maggioranza, il consiglio comunale di Mira sta facendo tutto quello che può e che deve fare, a prescindere dalle competenze. Io desidero esprimere tutta la mia solidarietà alle lavoratrici, perché questa categoria vilipesa e trattata malissimo, come sempre nel lavoro delle donne, è quella che veramente non ha avuto il minimo rispetto, perché qui non si tratta di avere una collaboratrice che fa le pulizie, pulisce il bagno, come ha detto Sgarbi oggi, fa questo, fa quello, no? Si tratta di una persona che ha la fiducia dei bambini, che li accompagna, che li porta, che gli mette il cerotto, che fa le pulizie, che risponde quando qualcuno chiama, che ha la fiducia degli insegnanti. Si tratta di questo. Queste lavoratrici, che sono 90% donne, molto spesso hanno a carico una famiglia da sole. Allora, in questo paese mancano tante politiche, è ora di finire di tagliare su queste persone che sono le persone più fragili. Non dobbiamo più permetterlo. Io non sto facendo propaganda politica, sto solo facendo delle considerazioni, perché i diritti del lavoro li abbiamo tutti. Punto. Quindi tutta la nostra solidarietà e soprattutto rispetto, perché è un lavoro prezioso. Se manca, come abbiamo verificato, manca una componente importante di tutto un lavoro complesso. Poi la nostra attenzione deve essere anche nei confronti dei docenti, che stanno facendo quello che possono. Quindi grande rispetto per il loro lavoro, che in questo momento ha il front office, c'è niente da fare. Sono loro che tentano di arginare le situazioni, perché avere 25 bambini in classe, cercare di gestirli, uso questo termine improprio, non è facile, assolutamente. E come lavoratori anche loro subiscono una condizione. Quindi il lavoro che dobbiamo fare tutti insieme deve essere importante, preciso, ognuno poi trarrà le proprie considerazioni, ma non dobbiamo lasciar passare questa cosa, permettetemi, solo questo. Tutto qua. Adesso noi diamo spazio a voi per tutta la, immagino, serie di domande, ci sono altri approfondimenti. Chiedo scusa ad alcune persone che in particolare avevano chiesto da tempo questo incontro, soprattutto il comitato di Oriavo, Federico Lodoli, eccetera, che da tempo chiedeva, ma noi aspettavamo di avere avuto gli incontri con le istituzioni. E quindi scusate se non l'abbiamo fatto prima, ma era proprio una questione di tempi tecnici per riuscire a verificare le ultime cose per potervi dare un'informazione corretta. Ecco, questa. Speravamo anche di avere una
un'espressione più precisa del Ministero non c'è ancora giunta, ma insomma, conto che ci arrivi nei prossimi giorni. Dicevo, vorremmo adesso lasciare spazio a voi per tutta la serie di domande, le quali sicuramente possiamo non essere riusciti a dare già una risposta, per quanto abbiamo cercato di inquadrare la situazione. Faccio solo due premesse, non ce n'è bisogno, ma mi sento in dovere di farlo. Ricordiamoci che la responsabilità, tutto questo non è generato certo dalle dirigenti, non è generato dal comune, tantomeno dalle operatrici. In questi giorni purtroppo, siccome le novità fra l'altro li sono susseguite a una velocità stordente, ci sono state anche voci di ma queste persone come mai non lavorano? Guardate, le operatrici sono vittima di quello che sta succedendo, forse come i bimbi, per cui ci tengo a chiarirlo ulteriormente questo. Un altro piccolo appello. In questi giorni i genitori sono stati fondamentali, ci sono stati dei supporti veramente impagabili. Io mi riferisco per esempio ai sopralluoghi dell'ASL. Dopo che li abbiamo chiamati più volte e forse anche perché non potevano immaginare la gravità della situazione, qualche genitore si è messo a chiamare in massa, vedo qualcuno che sorride, in massa all'ASL, e il tecnico è venuto di corsa gridando al telefono: so devo mettermi il cappotto, per cui avete aiutato a far percepire la gravità. Non solo, i genitori, ripeto, si stanno coordinando addirittura con gli altri di Spinea, per dire, in comitati di informazione, che i maestri, Chirignago, che stanno monitorando la situazione e sono veramente un aiuto essenziale. Di più, questi volantini e queste manifestazioni, anche queste hanno aiutato a tenere alto il livello d'attenzione su qualcosa che, ripeto, secondo me nessuno può desiderare, ne può giustificare, e forse neanche era stato immaginato così grave. La manifestazione dell'altro giorno, a me dispiace per i piccoli disagi che forse ha creato a qualcuno, ma se non lo facciamo adesso è così, cosa dovremmo fare e quando? Io non vedo altre strade. Ho trovato una bellissima manifestazione di coscienza civica e di unione tra i cittadini. Ricordiamoci infine, non voglio abbassare il livello, ma dobbiamo tenere alta l'attenzione. Dal 1° marzo è previsto che vengano meno persino i tenui, incentivi, tamponamenti ai quali abbiamo accennato prima, e forse ulteriori tagli. Quindi guardate che la strada è lunga da percorrere. Manteniamo questo stato di attenzione, noi ovviamente saremo anche le vostre sentinelle per le sedi che sono meno accessibili, ma manteniamo questo stato di attenzione. Adesso per favore chi vuole parlare basta che alzi, ho visto Mauro Berti, se mi può dare una mano, Michele, se può darmi una mano, basta alzare la mano e diamo la parola una alla volta a tutti. Allora, buonasera a tutti, sono Lodoli Federico, Presidente del Comitato Genitori di Mira 2. Allora, innanzitutto volevo ringraziare i comitati di Spinea perché sono stati quelli che si sono fatti promotori e hanno permesso l'unione di comitati di Spinea, Chirignago, Marghera, Mestre, Campalto e anche Venezia, mi sembra, centro storico. Grazie a loro abbiamo fatto un ottimo lavoro di sinergia e siamo riusciti a non far arrivare gli autobus a Piazzale Roma, siamo riusciti a bloccare via Castellana, via Milanese, via Nazionale e via Trieste a Marghera, ma questo non perché volevamo creare dei problemi alla cittadinanza, solamente per far capire i problemi che abbiamo noi ma con i nostri bambini. E volevo unirmi appunto ad esprimere la solidarietà alle lavoratrici, e volevo unirmi alle congratulazioni agli insegnanti che stanno facendo un lavoro veramente strepitoso in questo periodo, e volevo anche ringraziare il sindaco per la presenza alla manifestazione di ieri, però scusate, ma speravo di vedere anche dirigenti scolastici. Comunque, a parte questo, l'ha detto anche il sindaco un attimo fa, i tagli non sono finiti, quindi teniamo alta l'attenzione perché dal 1° marzo succederà qualcos'altro, quindi nel frattempo non restiamo fermi e cominciamo ad attivarci per fare qualcos'altro. Grazie a tutti. Buonasera, grazie di questa occasione. Io sono Lucia Veccia, Presidente Comitato Genitori Spinea 1 e forse quello che a voi non piace è colpa nostra, perché noi abbiamo cominciato a fare comunicati stampa il 7 dicembre perché avevamo capito che le cose erano gravi
e anche perché i bidelli accantonati da noi sono 13, ne abbiamo 7 nel mio comprensivo, le scuole sono 4, alcune su 2 piani, abbiamo 1200 bambini che stanno soffrendo di questa cosa qui. Noi non riusciremo a garantire il tempo pieno, dobbiamo finire alle 2 perché il problema che non si vede ma che c'è è la sorveglianza che non ci sarà. Per cui siamo partiti dal 7 dicembre con i comunicati e fortunatamente anche noi come voi abbiamo un'amministrazione che ci ascolta e che sapeva già e che si è attivata immediatamente, quindi tutte le vacanze di Natale insieme ai dirigenti abbiamo cercato disperatamente di contattare Manutencoop che non si faceva trovare. Io ho passato tutte le vacanze al telefono con le nostre bidelle che avevano firmato il 24 dicembre e che piangendo ci dicevano le ore che avevano tagliato. Quindi noi prevedevamo, non certo che non arrivassero i detersivi, ma prevedevamo che ovviamente subito come comitati genitori abbiamo chiamato i nostri dirigenti dicendo: se la scuola non garantisce la sicurezza dei figli voi non la aprite, perché se non è pulita e se non c'è la sorveglianza come facciamo? Loro per primi avevano la stessa idea ovviamente e noi siamo riusciti ad aprire solo, sapete perché? Perché io mi sono fatta fare dalle bidelle uno specchietto per cercare di capire cosa stava succedendo, delle ore che avevano prima e di quelle che hanno firmato dopo. Quindi sono riuscita a capire che c'era un taglio del 56%. Ce le siamo girati con Gabriele Salviato, che è l'altro presidente del comitato genitori, 1200 bambini io, 1200 bambini lui, e abbiamo cominciato a pensare a cosa fare. In quel mentre ci chiamano i dirigenti chiedendoci se per piacere, sapevano che avevamo questo specchietto, glieli potevamo girare in modo da poter su quello distaccare il personale che avevano e coprirlo con personale straordinario che veniva dalle medie, che veniva dal... Quindi noi siamo riusciti ad aprire e garantire il servizio solo per questo, perché Manutencoop non si è fatta viva, non gli ha detto che operatori aveva, non gli ha detto quanti orari avrebbero avuto, gli hanno chiesto sindaco, tutti, un incontro urgente, l'urgenza è arrivata il 9 gennaio. Il 9 gennaio è andato scuola per scuola con l'intento di non unire i dirigenti, perché i dirigenti dobbiamo fargli un monumento perché stanno comunicando tutto quello che sta succedendo. Inoltre dentro i consigli di istituto sapete che ci siamo noi genitori, quindi a noi nulla può essere nascosto. Noi dentro il consiglio di istituto siamo i presidenti per statuto, ok? Quindi il potere è tutto in mano nostra. Ed è per quello che stiamo ottenendo queste cose e li metteremo tutti all'angolo. Però, giusto per dire, noi siamo riusciti ad aprire, hanno fatto un incontro col commerciale che non sapeva niente, non sapevano che c'era la guardiania, non sapevano. Noi abbiamo un appalto misto, siamo in disgrazia, noi abbiamo una scuola di 2 piani che viene pulita da 2 signore in 2 ore per ciascuna. E volevo quindi confermare tutto quello che avete detto, assolutamente tutto, e non c'è verso. Noi avevamo a noi è stato stanziato entro il 31 dicembre, avevamo 38.000 euro al mese, ci sono stati dati 17.000 euro, dopodiché è arrivato l'emendamento e ci hanno detto bene, vi diamo 48.000 euro per arrivare al famigerato 28 febbraio. Il lotto, il giorno dopo l'apertura delle scuole, hanno detto no, non ve lo diamo più, vi diamo 5.000 euro e arrangiatevi con quello, ok? Per cui io volevo associarmi, parlando al posto dei nostri 2 dirigenti che vi avrebbero detto esattamente le stesse cose, e naturalmente a tutti i livelli sono partiti tutti i tipi di diffida, tutte le stesse cose che avete fatto anche voi, sollecitazioni al prefetto che si mettesse a capo dei sindaci che sono ridotti in queste condizioni. Quindi quello che dobbiamo assolutamente fare tutti è capire che siamo tutti dalla stessa parte e assolutamente riusciamo ad ottenere i risultati che stiamo ottenendo solo perché siamo tutti dalla stessa parte. E dovessimo fare un'azione legale, come si diceva oggi dopo il nostro amico Sgarbi, saremmo tutti firmatari di questa class action, chiamiamola come vogliamo, ok? Per cui meditando su che cosa poteva succedere, perché avevamo capito che non riguardava solo noi,
abbiamo cominciato a emettere questi comunicati, abbiamo cominciato a entrare in relazione con gli altri comitati genitori degli altri territori, compresi i vostri, che sono stati immediatamente associati al gioco, diciamo, e abbiamo deciso di convocare un'assemblea nostra straordinaria riunita. Il sindaco ha subito dato il comune e abbiamo iniziato a pensare di farla là, poi abbiamo capito che non ci saremmo stati, gli abbiamo chiesto: vi prego dateci il cinema, e eravamo in 350. Da lì si è deciso di formare un gruppo provinciale di comitati genitori e presidenti dei consigli d'istituto che sta gestendo tutte le attività congiunte, perché se noi in 2 rappresentiamo 2400 bambini, cosa facciamo in 10? Noi ci costituiamo parte del tavolo decisionale. Adesso sono cose che saranno un po' lente perché in 2 giorni siamo riusciti a fare tutto questo, ma contemporaneamente stiamo sollecitando la stampa, che ha reagito immediatamente, anche con una strategia di comunicazione che gli consenta ogni giorno di avere qualcosa di nuovo, altrimenti le cose diventano vecchie, e continueremo così per l'eternità fino a che andremo a Roma a dargli calci in culo a tutti. E so che voi sarete con noi come sono con noi anche gli altri, però io, Lodoli, loro, senza di voi che siete qui, che siete pochi e dovete essere di più, non facciamo niente, perché le telefonate ai giornali che avete fatto, chiamare l'ASL che avete fatto, tenete presente che l'ASL è venuta anche a noi alla seconda oggi, e che tutto lo straordinario che hanno concesso sono 2 ore alla Goldoni ieri sera per ripristinare quello che l'ASL ha chiesto. Io ancora non so che cosa hanno trovato, io ancora non so stasera perché sono in giro da tutto il giorno. Alcuni di voi sanno che ero a rispondere a Sgarbi prima nel delirio più totale di noi che eravamo lì dentro e nella rabbia più totale. Guardatevelo domani, andate su Rai, come si chiama, Replay, chiedete La vita in diretta ore 16 e andate a vedervi cosa ha detto. Non vi ecco. Allora, io mi sto dilungando, però avrei un'altra cosa da dire. Posso? Allora, naturalmente abbiamo subito, è una cosa intollerabile quella che ha detto Sgarbi, ha detto che siamo noi genitori, andiamo ad educare i nostri figli, cosa saranno mai 2 cartine per terra, e noi italiani siamo un popolo di merda, cazzo, e usava questi termini alle 4. Quindi... E sono molto gentile ad aver detto così, perché lui ha detto di peggio. Allora immediatamente il gruppo provinciale ha deciso, Chirignago è già partita da sola perché è andata fuori di testa, di fare un mail bombing, il cui testo vi arriverà, alla trasmissione La vita in diretta per conoscenza ai nostri giornali e all'autorità garante. Io, genitore indignato che pago il canone Rai, voglio che sia rescisso il contratto a Sgarbi per quello che ha detto, il comportamento che ha, e dovete farlo, vi arriverà, perché tramite i vostri comitati genitori vi arriveranno il testo, dovete firmarlo, gli indirizzi dove spedirlo e via da stasera tutti i nonni, i cani, tutti dovete fare e a tutti gli organi di informazione nostri per conoscenza che ci stanno sostenendo e ci chiamano tutti i giorni per sapere come va. Io ho informato di questo la Rai, che è in contatto con me, chiedendogli una valutazione se secondo lui eravamo riusciti a contenere Sgarbi, perché l'intervento che abbiamo fatto è riuscito probabilmente a vincere, ma io non lo so perché la valutazione devono farla i tecnici, che se lo andassero a vedere e che gli sarebbero arrivate tutte le bombing da parte nostra. La risposta è stata: me lo vado a vedere appena posso, siamo con voi, stiamo parlando di Rai 3 che ci ha permesso di andare a TG1 anche ieri sera, per cui sappiate che i giornalisti in questo momento fanno parte del pacchetto completo di noi e che ci stanno sostenendo. Nessuno rompa questa alleanza.
nessuno rompa. Quando qualcuno del comitato vi dice non portate i bambini, perché alle manifestazioni alla Gelmini ci hanno detto mammine sceme che strumentalizzate i bambini, se vengono la macchina del fango, quella siete voi genitori che non educate i figli, parte subito quando arrivi a Roma e come loro sanno bene tutti cascano dal pero, ma non serve andare a Roma, anche in provincia cascano dal pero, cioè gli unici che sapevano qualcosa erano i dirigenti, i genitori e voi di conseguenza, perché i bambini sono vostri. Per cui loro, noi stiamo ottenendo queste cose perché sono stati spiazzati dalla nostra velocità, lo sapete benissimo, e dobbiamo restare veloci e dobbiamo non lasciargli respiro. E quando incontrate qualcuno per strada che vi dice oh, bidè, non puisse, un bel pattone in faccia e poi gli spiegate che cosa vuol dire. Ci sono altri interventi? Aspetta, un'altra. Va benissimo, basta che lasciamo modo a tutti. Sì, no, è perché mi ricordava che il conduttore continuava a dire che a Oriago erano i genitori che supportavano e che pulivano le scuole in emergenza, mentre una cosa che non va fatta, se no l'ASL come fa a dire che le scuole sono sporche? E il prefetto come fa a dire scuole chiuse per ordine pubblico? Qua fuori ci sono i vigili di nuovo. Dove era la vita in diretta, scusatemi, alla Goldoni c'erano i vigili di nuovo. Dobbiamo costringerli tutti a fare questa cosa, convinti, nell'equilibrio e senza sbraccare, perché se no perdiamo. Vi ringrazio. Ciao, sono Marta del Opuscolo di Mira e volevo appunto essere solidaria con tutti gli altri comitati e ringraziare Spinea proprio per questo coordinamento che sta facendo, perché appunto è importante combattere anche la macchina del fango, perché sappiamo che a volte la stampa poi devia l'attenzione su altre cose che poi appunto non vanno sul problema principale, che è quello dei tagli, della pulizia, della sorveglianza dei bambini, di una scuola che sia degna di un paese civile che guarda al futuro. Per cui continuiamo a stare uniti, è importante appunto fare delle proposte concrete e soprattutto, cosa che ha detto Lucia, secondo me giusta, essere poi presenti al tavolo che decide, cioè non essere solo degli attori passivi che recepiscono le notizie, ma poter essere anche presenti laddove conta, per cui dovesse essere necessario andare all'ufficio regionale, andare a Roma, andare a parlare a una delegazione di noi al Ministero, insomma, perché dobbiamo essere presenti, perché la scuola è nostra e nessuno può occuparsi della scuola se non noi, insomma, per cui volevo ringraziare l'amministrazione essere attori, io parlo come comitato quasi Mira, non delegare agli altri, ecco, pensando che c'è sempre qualcuno che lo fa per te, perché se non è in questo momento che decidiamo di partecipare, di essere tutti insieme, veramente una volta che poi con queste scuse ci tolgono il tempo pieno non lo restituiscono più. Buonasera, io sono Dobrovolska, ho una bambina nella classe terza a Miraporte. Ecco, sì, volevo dire a Lucia che condivido quasi tutto quello che ha detto, a parte Sgarbi, perché penso che anche benissimo possiamo soprassedere, perché insomma Sgarbi chi? Quindi lasciamo anche per sì, poi volevo fare una considerazione rispetto a quello che dicevano anche le presidi. Il problema, secondo me, non è quello di 20.000 oggi, 40 domani o quello che sia, o di più o di meno. Il problema è che il taglio che è stato fatto va ritirato assolutamente, e il bando di gara che è stato fatto, su cui veramente non si capisce niente probabilmente, cioè Agata Cecova ma tanto, questo bando va assolutamente annullato, cioè secondo me la nostra azione questo deve...
assolutamente. Ecco, un'altra cosa che adesso mi sta venendo in mente. Allora, sempre le presidi dicevano che chi ha sofferto di più di questa situazione sono state le scuole che hanno esternalizzato di più. Adesso, che io sappia, è possibile anche internalizzare il servizio. La domanda è come farlo tecnicamente, intanto se reputano giusto farlo, poi tecnicamente chi è che decide, se il singolo istituto oppure quale sarebbe la procedura. E la terza cosa, perché mi pare che questo potrebbe anche dare problemi alle signore che lavorano per le cooperative esterne. Sì, ecco, questo vorrei avere un chiarimento su questo punto, grazie. Allora, non provo neanche ad addentrarmi nella complessità di implicazioni che deriverebbe da questo, che però anche secondo me è la cosa da fare. Però sicuramente lì il pallino sta al Ministero, che ha la responsabilità del bando, ha la responsabilità dell'appalto e di averlo deciso in questa maniera, e quindi anche di eventuali soluzioni. Il governo, è ovvio, poi immanentizzato nel Ministero. Allora, io non volevo introdurlo, però visto che la domanda è precisa, in realtà ci sono progetti di legge già da 6 mesi che vanno in una direzione completamente diversa e che, numeri alla mano, dicono: guardate che se internalizzaste il personale voi risparmiereste, e risparmiereste molto, e avreste un servizio di primissima qualità. E guardate che lì non hanno il problema che abbiamo noi, dove con le storie del patto di stabilità e del limite di spesa sul personale ci costringono a esternalizzare, e noi sindaci dobbiamo passare da esattori e da esternalizzatori, quando in realtà siamo costretti a farlo dalla Corte dei Conti praticamente. Allora, la linea sulla quale hai fatto la domanda è una linea che viene... mi stanno chiamando adesso i parlamentari, dopo sentirò. Vabbè. Stavolta mi lasciamo rispondere al telefono, no? Lo scusiamo. No, comunque la considerazione che sta facendo il sindaco è ovviamente politica, anche se non vogliamo entrare in come posso dire, contrapposizioni di partito, di movimento, non è questo. La considerazione da fare è che questo è un servizio che deve essere messo a regime, oppure lo si dia per competenza e per risorsa direttamente agli enti locali, risparmiamo noi, ci diano noi i soldi. Per cui io mi sono detta tante volte: ci saranno dei sistemi migliori per poter organizzare questo servizio. Noi dirigenti ci danno l'autonomia scolastica, ma scusate, quale autonomia? Io in questi giorni non posso veramente fare nessuna azione, me ne sono guardata bene, da poter utilizzare altri collaboratori in orario di straordinario, perché mi sembra con un miraggio, ve la dico tutta. Brava. Per cui che mezzo ho in mano io? Siamo andati dalla dottoressa Miola e abbiamo detto: faccia pressioni al Ministero, perché è il Ministero che risolve questa situazione. Il nostro portavoce è l'ufficio scolastico regionale, faccia pressioni al Ministero perché assumano delle persone, perché diano più ore alle persone che ci sono. Il massimo sarebbe che fossero queste persone ad entrare in ruolo. Non so, forse questo è il mondo dei sogni, però il mio ragionamento di prima era solo per fare dei calcoli nei soldi spesi, che potevano essere spesi anche in maniera migliore. Allora, mi permetto di aggiornare un momento. Mi hanno appena riferito che l'incontro che c'è stato, di cui avevo accennato urgente, tra Ministero e Manutencoop si è svolto e il Ministero deve avere recepito che qui qualcosa non ha funzionato, tanto che la sua posizione
è stata riportata come molto dura nei confronti di Manutencoop. Non ho i contenuti precisi, quello però che è importante è che il concetto è arrivato, è stato recepito ai massimi vertici, ai quali purtroppo dovevamo arrivare perché altri responsabili non avevamo come figure intermedie e che potessero risolvere. Nei prossimi giorni l'attività di Manutencoop, da quello che mi hanno riferito, sarà quindi attentamente monitorata. È stato specificato che le condizioni attuali non sono accettabili dallo stesso Ministero e quindi evidentemente ci dovranno essere dei cambiamenti immediatamente, insomma, nei giorni che vedremo da domani. Comunque noi andiamo avanti, le interpellanze, le interrogazioni che sono già registrate presso la Camera proseguiranno. Questo ci è stato riferito dal sottosegretario Rossi Doria, per cui una fonte ministeriale. Ecco, devo dire che una sfumatura di conforto ce la possiamo concedere solo per stasera, perché ve lo posso dire, guardate che nei giorni scorsi da persone molto più autorevoli del showman che abbiamo nominato prima, fonti molto più autorevoli erano diciamo sensibili alla tesi dell'educazione del bambino che non deve sporcare o alla capacità delle dirigenti che dovrebbero occuparsi loro di risolvere il problema. Guardate, questa tesi era diffusa in vari ambienti influenti, per cui mi fa molto piacere sapere che dai vertici è stata accantonata. Mi fa anche molto piacere perché mentre si svolgeva quell'interrogazione di cui vi dicevo prima, e mentre qui chiudevamo una scuola, non solo noi, il sottosegretario Legnini fondamentalmente, guardatevi se volete il testo sulle interrogazioni parlamentari, diceva che tutto va bene. No, non va bene e si è capito, quindi è già un bel punto. Grazie. Se ci sono altri interventi noi vediamo. Ah, prego. Chiedo scusa per nome, sono un insegnante della scuola Militario e tempo pieno. Siccome molti colleghi mi chiedevano di esprimere anche da parte dei docenti delle varie scuole un pieno sostegno alle lavoratrici. Non tanto perché bisogna fare così, ma perché noi ci lavoriamo tutti i giorni e vediamo quello che fanno e abbiamo assolutamente bisogno di loro. Non vorrei neanche sottolineare che gli insegnanti sono capaci di fare il loro mestiere rispetto a quello che si diceva prima, però credo di poter interpretare insieme ai genitori tutta la volontà degli insegnanti nel sottolineare la preoccupazione che noi abbiamo come docenti del mantenere questo servizio scuola che diamo. Ormai siamo sottovalutati, però credo che i nostri sforzi per mantenere una scuola di qualità e un servizio reso ai bambini con la passione che anche ormai se i nostri livelli, cioè siamo pochi rimasti, come dire, cioè siamo abbastanza vecchi per una parte, quindi magari uno dice sono vecchi e stanchi, non è così. Ci teniamo particolarmente che venga sottolineato perché è molto importante che i genitori facciano la loro parte. Noi in questo momento abbiamo bisogno di voi, però è importante che i genitori stessi sottolineino che insieme a voi ci teniamo a questa nostra qualità della scuola, perché abbiamo fatto delle battaglie appunto storiche per averla questa scuola, non la vogliamo perdere in assoluto. Non la vogliamo neanche ridurre, cioè non vogliamo chiudere la scuola alle 2, alle 3 Quindi il nostro problema, la nostra preoccupazione vera è dal 28 febbraio, perché adesso ovviamente con interventi vari avremo le ore in più, i 2000 euro in più, eccetera, però non possiamo ritrovarci qui con questo tipo di azione per avere i 2 mesi in 2 mesi. La nostra dirigente forse l'ha dimenticato, ma tra poco ci sono le iscrizioni, no? Dobbiamo essere in grado di poter dire che noi il nostro piano dell'offerta educativa è quello che noi conosciamo, che voi conoscete, che vogliamo far conoscere agli altri genitori e mantenere, e quindi dobbiamo avere la certezza di essere in grado di offrire questo.
non voglio farmi portare via altro tempo perché è tardi, però mi pareva utile sottolineare un po' anche la nostra condizione di Buonasera, sono Barbara dell'Ippolito Nevo. Io volevo segnalare innanzitutto che ho mandato una mail alla giornalista che oggi ha fatto l'intervista, per cui tutti i genitori delle scuole in realtà sono dei genitori che non sanno educare i figli e quindi ne siamo usciti non bene. Quindi ho chiesto di rimandare il servizio integrale che sono stati fatti fuori dalle scuole e ribattendo che sono dei fatti gravi, se domani lo possono mettere in onda. Io temo che ci siano dei cosiddetti tamponamenti, nel senso che la situazione non viene risolta, ma che si mettono in atto degli atti che in realtà non risolvono il problema. Quindi io mi chiedo se a livello politico, al di là delle vostre interpellanze, pressioni a livello di Ministero e di Governo, in realtà non riusciamo a risolverlo il problema a livello strutturale, noi genitori abbiamo un'unica strada, quella di ricorrere al giudice. Andremo a chiedere il giudice, faremo un cautelare, un 700 o andremo addirittura al TAR, perché sia lui a ordinare al Ministero, alla pubblica amministrazione di rescindere un contratto, perché è manifesta l'incongruenza delle ore appaltate, sia per darci un minimo di pulizia e vigilanza, e quindi diciamo che siamo ad un livello in cui il minimo garantito a livello costituzionale non c'è. Quindi se anche la spending review va a toccare e mi va a dire che possiamo tagliare, in realtà noi stiamo contravvenendo a principi fondamentali costituzionali, stiamo parlando di scuola obbligatoria, per cui noi ringraziamo le presidi, il sindaco, l'assessore per tutto quello che stanno facendo. Però se in ultima istanza non riusciamo ad avere dei fatti concreti e risolutori definitivamente, non possiamo andare avanti ogni giorno a sperare che qualcosa cambi, l'unico sarà ricorrere ad un giudice, sarà lui che ordinerà alla pubblica amministrazione di comportarsi in un determinato modo. E poi, per quanto riguarda la Manuten Coop, ci sono vari profili da considerare, come quello della buona fede contrattuale. Mi permetto solo di rispondere veramente telegraficamente. Ecco, l'avvocato è sicuramente più formato di me, per cui è ben in possesso di tutti gli strumenti che si possono utilizzare. Devo dire che anche noi da parte nostra, vista la gravità assoluta di quello che stava succedendo, abbiamo valutato tutto. Abbiamo valutato anche i cosiddetti poteri sostitutivi. Cosa vuol dire? Che come diciamo autorità locale io a un certo punto riscontro che non ci sono le condizioni per un servizio essenziale e quindi mio malgrado devo intervenire, sostituirmici con le risorse della comunità che rappresento e poi aprire un contenzioso con l'ente al quale mi sono sostituito per reperire. Guardate, ve lo dico sinceramente, è qualcosa di suicida, è distruttivo. Le dirigenti sono state molto precise nel citare anche dei numeri. Vuol dire che questo comune, ipotesi, dovrebbe tirare fuori 200-400 mila euro di spesa corrente all'anno. Sono i vostri soldi, per cui se volete se ne può fare quello che ritenete, però io devo informarvi delle conseguenze. Voi avete già pagato per quel servizio e l'avete già pagato caro. Questi soldi noi li potremo avere o alzando le tasse, ancora, oppure tagliando altri servizi. Vuol dire che ci troviamo a scegliere tra la biblioteca o il trasporto scolastico o l'assistenza sociale. Stiamo parlando di queste cose, insomma. Quindi io ve lo faccio presente perché è giusto che lo sappiate, ma non è questa la strada da percorrere. La strada da percorrere è che l'ente che ha questa competenza faccia il suo dovere e destini le risorse necessarie.
prima ero stato interrotto dalla telefonata, ma vi stavo dicendo, guardate che ci sono soluzioni molto più economiche di quella che veniva utilizzata prima e che garantiscono un servizio efficiente. E non le conoscono solo i parlamentari, le conoscono molto meglio dei parlamentari che hanno fatto queste proposte di legge, i tecnici e chi nella scuola lavora e che queste cifre le conosce benissimo. Quindi parliamo dell'istituto Mira 1 a spanne con 100.000 euro in meno di quello che si spendeva l'anno scorso, ma cambiando il sistema, basandosi sull'internalizzazione magari delle stesse lavoratrici, voglio dire, che adesso sono in cooperativa, se vogliamo immaginare, si poteva avere un servizio che la direttrice potrebbe garantire comunque, la dirigente potrebbe garantire comunque. Quindi le soluzioni ci sono, sta però al Ministero applicarle. Prego. Salve, io sono Eva e sono appunto una collaboratrice che adesso è stata assunta dalla Manutencoop. E per prima cosa volevo ringraziarvi tutti, dalle autorità, dai dirigenti, dai genitori, perché è importante sentirvi vicino a noi, perché il problema, al di là dal punto di vista economico, che adesso io non mi addentro in questo, ne avete già parlato voi, e parlo proprio dal punto di vista umano, cioè noi lavoriamo nelle scuole da anni, c'è colleghi che lavorano da più di 20 anni, no, nella scuola, da 25 addirittura, io da 17. E la cosa che volevo sottolineare è proprio questo, ci sono anche degli insegnanti, li ho visti, noi non abbiamo mai fatto un discorso di mansionario e quindi noi stiamo a contatto con i bambini proprio anche dal punto di vista umano, non guardiamo che a me compete fare una cosa o non compete, se c'è bisogno e la stessa dottoressa Pilotto lo può dire, che ha lavorato anche da noi, quindi lo sa benissimo, cioè non ci siamo mai tirati indietro e io vi sottolineo questo ed è per questo motivo, perché ho avuto tanti insegnanti e abbiamo collaborato insieme, tuttora collaboriamo insieme, che sanno benissimo come lavoriamo. Ed è lì che io dico, la scuola è importante. La cultura, qualcuno ha detto, non si mangia con la cultura qualche anno fa, no? Ecco, io dico che la cultura è il cibo della mente. Nel mio piccolo, nel nostro piccolo, collaboriamo ad alimentare le nostre menti, che sono la base di tutto. Grazie. Se non ci sono altri interventi, io vi saluto volentieri, così possiamo prepararci alle successive giornate. Ah, ecco, ce n'è un altro. Mi permetto di dire una cosa. Chi si è permesso di parlare dell'educazione dei bimbi, li avrebbe dovuti prima ascoltare, perché molti in questi giorni sono stati testimoni, le maestre per prima, a espressioni da parte dei bimbi di fronte all'evidenza della sporcizia, espressioni come: maestra, ma perché le pulizie non le facciamo noi? Noi alla fine della giornata facciamo sempre un po' di ordine in classe, per cui le possiamo portare avanti. Questi sono i nostri bimbi. Sì, io volevo dire due velocissime cose, giusto per tirare le somme e fare un po' il quadro di come è il caso di muoversi da adesso e prossimamente. Oggi pomeriggio abbiamo fatto dopo che sono state effettuate le pulizie alla scuola Goldoni, abbiamo fatto un sopralluogo, come abbiamo anticipato oggi pomeriggio, per verificare effettivamente lo stato e il grado di pulizia. Non possiamo far altro che confermare che l'impegno che è massimo da parte di tutti chi si sta occupando proprio della pulizia, sia personale interno che esterno, ha portato ad avere un grado, insomma, a livello di servizi sanitari igienici e di locali mensa da definire quantomeno accettabili. Insomma, hanno fatto un grosso lavoro. Con i tempi a disposizione penso di farlo più scarpi, come dicevo prima, nemmeno il ciuffo si sistemava in quel tempo lì. Quindi ritengo che sia sicuramente doveroso nei loro confronti coinvolgere, come abbiamo cercato di far capire in questi giorni con scambi di mail, messaggi a livello inimmaginabile, almeno per me,
fino a questo momento. Coinvolgere il personale anche della scuola, intendo come personale docente, ed è quello che all'interno della nostra struttura scolastica, del nostro complesso, del nostro istituto complessivo stiamo cercando di fare, perché in questo momento la nostra forza siamo noi. So che da più parti arrivano indicazioni per non dare strumentalizzazioni politiche, non dare connotazioni politiche, però io dico in un'altra veste bisogna avere il coraggio di guardarsi intorno e vedere anche le risposte che arrivano da altri amministratori e da altri comuni. Non tutti rispondono allo stesso modo, poi ognuno traga le proprie conclusioni. Ognuno è libero delle proprie azioni e qui dobbiamo scendere in campo tutti. Non dobbiamo dimenticarci che ci sono dei posti di lavoro dietro a questo. Il discorso dei bambini, dei bilanci ormai sono stati usati, ripetuti, non mi dilungo, però l'altro giorno abbiamo dato una dimostrazione dal mio punto di vista di forza, nel senso che in poco tempo abbiamo avuto un coordinamento e uno schieramento di forze in campo, perché eravamo operativi tutti, sindaco compreso, e le donne, non dico in strada ma in piazza, fanno paura. Allora questo bisogna tenere un po' in testa. Le donne devono essere in piazza perché gli uomini fanno confusione, bloccano le macchine, però le donne fanno paura. Sono mamme, sono donne, quando hanno potere e libertà di azione fanno paura. Quindi donne dovete esserci, mamme dovete esserci, insegnanti e operatrici dell'impresa di Manutenco. Quindi questo è il mio invito. Uniti siamo forti, ce la facciamo, ce la possiamo fare. Il supporto dell'amministrazione ce l'abbiamo e poi eventualmente, come già è stato sottolineato, eventualmente a livello legale ci si muoverà. Però noi dobbiamo coordinarci e fare azioni di forza. Grazie a tutti. Ci tengo a completamento comunque davvero tutte le categorie si sono espresse anche per iscritto. Chi ha parlato per gli insegnanti l'ho fatto molto ragione, gli insegnanti si sono espressi con noi e mandando al prefetto, a tutte le autorità la situazione. Prima ancora le dirigenti didattiche ci avevano già messo per iscritto che la situazione era insostenibile, ci tenevo a dire anche questo. Faccio anche da testimone in proprio alla dottoressa Pilotto che non si era affatto dimenticata la questione delle iscrizioni, anzi in uno dei nostri travagliati contatti telefonici mi diceva che questo è proprio il momento in cui i genitori fra l'altro si trovano a scegliere la scuola alla quale iscrivere i loro bimbi, e devo dire che in questo momento pare quasi una pugnalata alla scuola pubblica quello che stiamo vedendo. No, io volevo solo dire che, come diceva prima la direttrice, il problema grosso è il tempo, cioè diceva bisogna far veloci, ma non solo per il problema delle iscrizioni e tutto quello che va a comportare, ma proprio per gli animi dei bambini, perché stavamo parlando di bambini, ma quello che stanno respirando non è bello. Perché la bambina a 7 anni, oggi sono andata a casa, ero a Pugliago, sono andata a casa, come ho aperto la porta e mia mamma mi ha detto che non gli ha fatto nessun commento su Sgarbi, io ho aperto la porta, mi è venuta incontro, mi ha detto: ma hai sentito quello che ha detto? Ho detto: cosa ha detto? Che siamo maleducati. Ma il maleducato sarà lui o saranno quelli che non danno i soldi alle nostre bidelle? Che non possono pulire, non siamo noi maleducati, cioè sono sconvolti da questa situazione e non stanno facendo lezioni in modo sereno. Questo per quanto le maestre si stanno impegnando, assorbono, sono carta assorbente questi bambini ad assorbire queste robe qua, cioè dobbiamo far veloci perché possano fare un anno scolastico in maniera un po' decente, rilassata, serena, nulla a togliere alle maestre, ma per gli anni dei bambini. Devo
dare un'informazione positiva, nel senso che la giornalista mi ha appena mandato un messaggio che sta discutendo con gli autori per rimettere in onda il nostro servizio. Speriamo che domani sia fatto. La giornalista mi ha appena mandato un messaggio che sta discutendo con gli autori per rimettere in onda in realtà tutto quello che noi abbiamo detto.